mezza birretta cosa facciamo vuota anche quella vuota dentro guarda lì scorta è quella più sicura di tutti può anche andare sotto la macchina che non si rovina vuote un po di grappa no è quella del nonno va bene a mettere la benzina non lo sapevate è una figata altro che le bottigliette dell'aglio usato dell'extravergine madò ho rigato anche il serbatoio quando sono caduto questo mi mancava lì di sopra figaro un litro e mezzo è entrato si beh ma col pieno praticamente arriviamo là io lo sto finendo guarda la luna nel cielo fai mi toccare a polpero dammi un bacino di cielo non te lo scorderò più quest'anno in che corda è che hai fatto? questa bottiglia qui la posso lasciare lì? mettila vicino al paletto mettilo lì vicino al paletto dopo passano a portare via perché tanto lasciano in giro il mondo o metti la sua lei in macchina che la butta no non riesco a piegarmi figa non riesco chi c'è dietro? oh madonna c'è dietro lui no perché se devo far così cazzo è pericoloso se mi si attacca la non lo stacco più come coniglie Marco stai lì eh stai lì eh non venire qua eh ma proviene la brutta situazione si cazzo oh io facciamo il bagno eh hai cotto di... è di ricco eh di fare giri strani o... non fa il bagno... me lo posso chiederglielo lui eh faccio tre litri e che non fa il bagno ah ma col pistolino fuori però eh non che... te come ha fatto il Roby l'ultima volta se tu sei tuffato e dopo è uscito dammela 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 non c'era più era lungo così col freddo dice cazzo non c'è più non c'è più sarà per l'ultima volta non te la chiederò più lo sai è ormai l'ho imparata eh è ormai l'ho imparata eh dammela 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 ancora una volta sarà per l'ultima volta non te la chiederò più eh vedi che l'ho imparata eh grande mole spengo? non ancora rigurati ma certo ma non sta scherzando ma adesso cioè se col cellulare mi becchi subito con questa qua non mi becchi eh basta